Ci sono? No? Ci sono? Sì, ci sono, ancora devo iniziare. Però ragazzi, benvenuti in questo nuovo video, sono Patricia, oggi siamo un nuovo video. Allora, io ancora ho il pigiama. Allora, questo qua... Aspetta se no... Non ci sono. Ecco, gli spinner. Allora, come... questo qua è il mio... Ecco, via. No, questo... Allora, questo video, come nel titolo si chiama il mio nuovo passatempo, è lo spinners. Cioè, come tutti mettono il titolo, il mio nuovo passatempo è lo spinners. Come Davide Baldi. Se volete iscrivervi, se volete... Vabbè, dico un po' di canali che... dei miei amici. Allora, dovete scrivere Davide Mangia. Qua. Davide Mangia, se volete seguirlo, c'è scritto qua. Un amico che abbiamo fatto già un video. Davide Mangia. Poi Davide Baldi, che è sempre qui, Davide Baldi, qui. E quindi andate là a seguire perché sono bravi a fare i video. E Davide Baldi ha fatto i video su... Vabbè, non posso dirlo, ok? Quindi andateli a seguire subito. Oh. Quanto sono stupido. Quanto. Dai su, ed iniziamo. Ok, quindi io vi dico, questo qua è il mio nuovo passatempo, come ho detto terza volta. Questi qua sono i miei spinner, fidget spinner. Allora, questi qua, quello Minion è quello mio. Questo qua è mio e anche questo è mio. Comprati non in edicola ma dal cinese. Poi questi qua sono di mio fratello e li metto di qua. Questi mio fratello e mia sorella questo e questo qua, che è molto bello. Quindi questi dei miei fratelli, scrivete nei commenti qual è più bello, questo. Scrivete hashtag sorella, hashtag fratello e hashtag FDJ. Votate quali sono i più belli, mettete hashtag e scrivete il nome di quali sono più belli. Allora, adesso li proviamo. Proviamo da questo qua. Iniziamo da quello di mio fratello. Eccolo. Come vedete lui ha questo colore qua. E scrivete quali sono i più belli. Prima scrivete Minion e scrivete il nome. Poi scrivete Granden, scrivete Granden e il più bello. Ok, quindi iniziamo da questi piccoli di mio fratello. Come vedete questo qua è così. A me piace questa facciata. Quell'altro no, cioè è brutto, questo qua è meglio. Questo qua è di mio fratello. Poi iniziamo da quella di mia sorella. E così. E il mio militare. Cioè non tanto militare ma così. Poi questo di mio fratello nero. Che gira poco. Guardate. Guardate. Mo si ferma subito. Dita. Cioè, guarda. Ci ho fermato. Poco. Quindi mio fratello, mia sorella, questo qua è bellissimo, gira anche veloce, e il mio, sentite il rumore, sentite? Vabbè, adesso li proviamo tutti. Ok, iniziamo sempre quello di mio fratello, proviamo tutte le dita, con questo, poi con questo e allora siamo arrivati qua. Abbiamo fatto queste 3 dita, adesso e gira con questo. Aspetta, ce la faccio
Comunque sto registrando sul letto. Ecco, ce l'ho fatta. Andiamo col mignolo. Col mignolo c'è easy. Eccolo qua. Marco Fetiu. Adesso mia sorella. Questo. Mi sta cadendo. No. Questo. Poi con questo qua. Il dito medio. Questo. E il mignolo. Battle. Adesso proviamo il mio minion. 1 2 3 4 chiudo 4 e 5 fatto. Adesso proviamo con questi grandi qua. Iniziamo con quello di mio fratello. Ma non è possibile, si ferma subito. Questo qua, qui. Mi devo sbrigare questo. Impossibile, questo qua. È troppo lento. 1. Finiamo qui, dito medio. Vale. Adesso il mignolo. Aspetta. Adesso il mignolo. Adesso quello di mia sorella. Oh, velocissimo. Guardate. Bello. Non ho fatto un disastro. Allora, questo. Oddio, no, stavo cadendo. Poi oh no, questo qua. Poi questo col mignolo. Adesso col meglio. Dopo proviamo. Si è tolto. Ah, vero. Questo è fatto così. Così. Ok, e allora questo è mio. Questo qua è il più veloce tra questi. Questo qua è il più veloce perché con questi cosi così neri. Questo qua è quello leggero che costa 4 euro. E 4 euro, sì. No, 4? Sì. No, questo qua 5. Questo qua costa 6. No, questo 5, questo 4, ecco. Quindi questo qua 5, 4, 5, 4, 5, 4. Ok, allora. Quindi andiamo, Faccio il salto. Io ce la faccio, Spoiliciate soltanto se ce la faccio, ok? Ce l'ho fatta! No, avete visto? Riproviamo. Mi metto un po' così. Ce l'ho fatta. Sì. Ma però questo così toglie sempre. Guarda, ce l'ho fatta. E poi ce l'ho fatta indietro, ce l'ho fatta. Vabbè, ce l'ho fatta. E quindi adesso proviamo col naso. Col naso è difficile. Allora mi metto un attimo al contrario. Cioè, non difficile. Cioè, difficile. Così mi vedete? Se mi vedete. Aspetta. Vieni qua telecamera. Coprina. Ok. Proviamo con questa cosa dove la metto la telecamera. Ok.
poi troppo basso. Vabbè. Prima però ce l'ho fatta quando eravate là. Vabbè, quindi vabbè, quindi per questo episodio finisce qua. Spinner quantità. Tralalala. E mi si è rotto pure questo. No. Quindi spolliciate, commentate, iscrivetevi. No, era qui c'è scritto come mi chiamo su Instagram. E qui trovate la foto che stiamo a 34. Vedete? Stiamo a 34 qui la foto. Su Instagram. Instagram. Siamo a 34. Quindi sbrighiamoci arrivare a 40. Che siamo più su YouTube. Cioè, stiamo a 22. Siamo 22. Quindi su arrivare a questi 50 perché bisogna avere uno speciale bellissimo già l'ho preparato. Però non succederà mai. Quindi iscrivetevi!